Bel tiro! Ciao, Pocoyo! Ciao, Nina! Ciao! Vedo che state giocando a tennis. Bravissimo, Pocoyo! Hai guadagnato un punto! E un punto per Nina! Ciao, Pato! Qual è il problema? Quei punti non valgono! Ma, Pato, perché non valgono? Ah, giusto! La palla che stanno usando non è quella giusta! Un pallone da pallacanestro! Sei sicuro, Pato? Spettacolare per Pato! E adesso che cosa c'è, Ellie? Neanche questo punto valeva! Il pallone non è passato tra i pali. Ma quali pali? Calpestato la linea. Ma quale linea? Vai, Pato! Segna un punto! Pattini a rotelle! Ah, è una regola nuova!
Il tempo è scaduto! Che confusione! E tutto questo solo per segnare un punto! Ma chi se ne importa dei punti? La cosa più importante è divertirsi facendo dello sport! Oh, ci picchia! Ciao ciao! Sfida di ballo, parte seconda. Ciao ragazze! Cosa state facendo? Linina, basta così! Ci sarà pure un passo di danza che piaccia a tutte e due? Questo è ballare! Vediamo chi altro vuole assistere ai vostri bellissimi passi. Thank you.
Un attimo! Roberto? Bravissimo! Siete tutti dei ballerini davvero fantastici! Ciao! Ciao, Pocoyo! Ciao! Oh, bene. Oggi che si fa? Che ne dite di... ma... Pocoyo? Pocoyo? Oh, mamma, dov'è Pocoyo? Lo cercate con me? Ho bisogno del vostro aiuto! Ciao! Cos'è stato? Avete visto Pocoyo? Qualcuno mi dice dov'è Pocoyo? Eccolo! Meno male che sei qui! Allora, Pocoyo, che cosa vuoi fare oggi? Gioco! Ottima idea! I giochi sono divertenti! A cosa giochiamo? Oh, capisco! Come vorresti giocare? Pocoyo? Dove sarà mai finito Pocoyo ora? Boh, forse è qui. Non lo vedo. Ma, un momento. Cos'è? Pocoyo, sei tu? Oh cielo, è così lontano che è difficile dirlo. Potrebbe essere Pocoyo. Avviciniamoci e andiamo a vedere. Vi sembra Pocoyo quello? No! No. Pocoyo non è verde con le spine. Deve essere un cactus. Vedete Pocoyo da qualche parte? L'avete visto? Dov'è? Qualcuno mi sa dire dov'è Pocoyo? Eccoti lì! Belli quegli occhiali! Allora, che ne dici di giocare a... Pocoyo! Torna indietro! Oh, e stavolta dov'è andato Pocoyo? Qui non c'è... E neanche qui... Ma dove sarà? Oh, che sorpresa! E quello cosa sarebbe? Sì, un bel pesciolino! Allora, qualcuno sa dove siamo ora? Nel mare! Giusto, siamo nel mare. Forse Pocoyo è qui insieme ai pesci. Un momento.
Questo pesce ha le braccia, ma i pesci non hanno le braccia. No! Tu non sei un pesce, sei Pocoyo. Ciao! Adesso che ti ho trovato, stavo dicendo, che ne diresti di giocare a... Oh no! E ora dov'è andato? Che bella foresta e che bei fiori! Ma voi vedete Pocoyo da qualche parte? Cosa? Vedete Pocoyo? Qualcuno mi sa dire dov'è Pocoyo? Giusto! I fiori non hanno i piedi! Ciao! Ciao, Pocoyo! Ti sei divertito a nasconderti, eh? Evviva Pocoyo! Dicevo, avevo un'idea per un bel gioco. Che ne dici di giocare a... nascondino? Oh, già! Ci abbiamo giocato fino adesso! Pocoyo ha giocato così tanto che si è addormentato. Dormi, Pocoyo. Ciao, ciao. Alla prossima. Attacco Hacker. Ciao a tutti! Ciao! Sembra che vi stiate divertendo giocando a calcio. Gran gol! Ciao Nina! Ciao Roberto! Volete giocare anche voi a calcio? Come dici? A casa hai un gioco più divertente. Più divertente del calcio. Nina chiede se avete voglia di provare il suo gioco. Perché non vai a prenderlo? Toma, toma, toto, Roberto. Nina chiede se potete occuparvi di Roberto fino al suo ritorno. Buona idea, Pato! Roberto può fare il portiere. Roberto, devi parare il pallone. Va tutto bene? Sembra un tostapane. Non è che sembra un tostapane. Lui è un tostapane.
Roberto, ti senti bene? Adesso sei un aspirapolvere. Che capita a proposito per pulire tutte queste fette di pane. Bruco, Ronfottino, attenzione! Pocoyo, hai salvato Bruco e Ronfottino! Molto bene! Roberto, fai attenzione! Ma sei un ballerino bravissimo! Roberto è fuori controllo! Dovete fermarlo! Nina, presto! Nessuno è capace di spegnere Roberto! Tu sai sicuramente come si fa! Nina ha portato qualcosa per giocare tutti insieme! Che divertente! Guardate, ecco Pato e Pocoyo. Ciao Pocoyo! Ciao Pato! Ciao! Con cosa giocano? Qualcuno di voi lo sa? Una palla! È una palla! Sì, una palla! Ed è anche molto bella! Così rossa ed elastica! È nuova? Direi che anche a Ronfottino piace la palla. Ciao, Ronfottino! Ah, non c'è niente di più bello di una palla nuova, vero?
Pocoyo, Pato, credo che Ronfottino voglia giocare con voi. Povero Ronfottino. Pocoyo e Pato pensano che sia troppo piccolo per giocare con la loro palla. Ronfotto! Ohimè! Cosa intendi fare ora, Pocoyo? Dove si sarà cacciato? Qualcuno sa dire a Pato e Pocoyo dov'è Ronfottino? È sull'albero! Oh no, è volato via! Ora come farete a riavere la vostra palla? Bella trovata, Pocoyo! Il Vamoosh! Piangere, Ronfottino! Potete aiutare Pocoyo e Pato? Cosa dovrebbero fare per ridare la felicità a Ronfottino? Farlo giocare! Visto? Esistono cose più belle che avere una palla nuova. Ad esempio, far felice un amico. Bene, direi che tutti e tre si stanno divertendo un mondo. Evviva Pocoyo! Ciao, alla prossima! Il buco nero. Pocoyo, Ellie e Pato! Ciao! A che cosa state giocando? Giochiamo a biglie! Sembra divertente! Vediamo? Ah,
Bisogna far entrare la biglia dentro quel buco, giusto? E come sta andando? E tu, Pocoyo? Ah! Ma quella è una super biglia nera speciale! Ah, che peccato, Pocoyo! Ce l'avevi quasi fatta! A chi tocca adesso? Oh, oh, aspetta, aspetta! Che cosa succede? Sì! Sì, Pocoyo, ma... com'è possibile che la tua biglia si sia mossa da sola? Credo che tu abbia appena scoperto un buco nero! Risucchia tutto quello che si avvicina! Sapete cosa significa questo, vero? Pocoyo, questo non è il momento di ballare! Via! Allontanatevi dal buco! Buona idea, Pato! Aggrappati all'albero! Resistete! Beh, in effetti è divertente, vero? Ma dobbiamo tirare fuori Ellie da lì! Qualcuno accenda la luce, per piacere! Oh, meno male! Sembra che sia tutto a posto! Ehi, un momento! I colori sono al contrario! Pato, non sei più giallo, adesso sei viola! Ellie, tu sei verde! Volete che tutto torni come prima, vero? Beh, credo proprio che si possa fare. Vuoi tornare nel mondo di prima, Pocoyo? Penso che la tua super biglia nera speciale possa essere la chiave. Lei potrebbe farci tornare a casa. Esatto, Ellie. In questo mondo la super biglia nera è bianca. E adesso? Ecco fatto! Un buco bianco! Forza! Tutti dentro! Che cosa succede, Pato? Non vuoi tornare del tuo colore giallo? Questo non è il vostro mondo! Siete tutti di carta! Sarà meglio trovare la biglia! Molto bene, Pato! Non ci posso credere! Adesso siete dei palloncini! Ah, finalmente! Finalmente a casa! Non avete dimenticato niente, vero? Bella domanda, Pato! Che cosa facciamo con la biglia? Sembra che a poco io sia venuta un'idea! Un razzo! Yeah.
diamo inizio al conto alla rovescia. 3, 2, 1, 0! Guardate! Una notte magica! Alla prossima! I pulcini smarriti. Buongiorno, Pocoyo! Ciao! Stai facendo una passeggiata, eh? Delle uova di gallina! Che strano! Mi chiedo dove sarà la loro mamma. Oh, che meraviglia! Però manca ancora mamma Chioccia. Sarà meglio occuparsi dei pulcini finché non arriva. Pensi di poterlo fare? Sì! Pocoyo lo può fare! Pocoyo, stanno scappando! Bisognerà insegnargli a posarsi sul ramo. Molto bene! Mi sa che ti servirebbe un po' d'aiuto, vero Pocoyo? Vuoi che Pato ti aiuti? Pato no, Ellie aiuta Pocoyo. Ellie? Sarebbe sicuramente una mamma stupenda. Ellie, potresti aiutare Pocoyo a occuparsi dei pulcini? Che cosa strana! Sembra che qualcuno li abbia messi in riga! Ma chi è stato? È stato Pato! Che sorpresa! Incredibile! Ce l'hai fatta! E adesso? Volare! Ma i polli non volano, Pato! Incredibile! Tu sì che ti intendi di pulcini! Sei davvero un pozzo di sorprese, Pato. E adesso che cosa farete?
Oh no, Pato! Dove sono i pulcini? Ah, finalmente la mamma li ha trovati! Pato, i pulcini devono restare con la loro mamma! Povero Pato! Ti farà bene un po' di riposo! Eccoci qua! Così è perfetto! Sogni d'oro! Sembra che tu ti sia fatto dei nuovi amici. Molto bene. Buonanotte, Pato. E buonanotte a tutti. Guardia del sonno. Ciao, Ronfotto. Ti stai preparando per un sonnellino? Cosa? Pocoyo, stai facendo un po' troppo rumore. Scusa. Pocoyo, con questo rumore Ronfotto non riesce a fare il sonnellino. Mi dispiace. Molto bene. Pocoyo promette d'ora in poi di non fare più rumore. Sarà il tuo guardiano del sonno. Cosa succede? Sono Nina e Roberto. Stanno giocando ad acchiapparello. Che irrispettosi! Pocoyo, quando si gioca ad acchiapparello si fa rumore. Cosa si potrebbe fare in silenzio? Ah, leggere un libro? Questo sì che è più tranquillo. Pocoyo sarà anche rumorosa, ma Ellie deve fare le sue prove di danza. Che gran bella idea hai avuto! Scusami, da questo momento parlerò a voce molto bassa. Ha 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 ha!
rumore? Io non sento niente, Pocoyo. No, non sento niente. E ora che c'è? Sembra proprio che grazie a te regni il silenzio ovunque. Andiamo a dare un'occhiata a Ronfotto. Dorme come un ghiro! Molto bene, Pocoyo! Pocoyo? Ah, dormi bene. Te lo sei meritato. Ciao a tutti! Piccolo parco dei divertimenti. Ciao a tutti! Andate da qualche parte? Ah sì, andate al parco dei divertimenti! Che bello! Oh, dovrete aspettare il prossimo autobus. Eccolo! Sta arrivando! Nessun problema, non preoccupatevi, ne arriverà un altro. Arriva! Credo che fosse l'ultimo autobus. Che peccato! Niente parco dei divertimenti oggi! Comunque, potete fare qualcosa di altrettanto divertente! Cos'hai in mente, Nina? Bene. Ora che c'è, Pocoyo? Sembra che Pato non si senta molto bene. Ora è il turno di Ellie. Fantastico! Hai creato un percorso a ostacoli su cui giocare!
Tranquillo, Pato, puoi farcela. Pato vuole mostrarvi un'idea per una nuova attrazione. Roberto, potresti aiutare Pato? Fate attenzione! State volando troppo in alto! Complimenti ragazzi! Con la vostra immaginazione avete creato un grande parco dei divertimenti in casa! Ciao a tutti! Ah, ecco il nostro amico Pocoyo! Ciao Pocoyo! Ciao! Che fai di bello oggi? Pocoyo gioca! Perfetto, sì, certo. Non c'è niente di meglio che giocare. E con chi vuoi giocare, Pocoyo? Amici! Ora come ora non sembra esserci nessuno in giro. Amici! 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 Caspita, sai cos'è questo, Pocoyo? Direi che hai trovato un amico con cui giocare, ma chi pensi che sia, Pocoyo? Pato! Pato? Ma, Pocoyo? Pato! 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 Voi che cosa ne pensate, bambini? Potete aiutare Pocoyo? È Pato che ripete le parole di Pocoyo? No! Non è Pato! Di sicuro non è Pato, Pocoyo. Allora, chi è che fa quel rumore? Perdona l'intrusione, Pato. Non è una favola, Ellie, sul suo monopattino? Ellie!
Non è nemmeno Ellie, Pocoyo? Chi sarà mai il tuo amico? Amici! Amici! Ellie! Amici! Pocoyo vuole scoprire amici. Chi continua a ripetere le sue parole. Tu lo sai! Pocoyo? Chi sei? Chi sei? Pocoyo! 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 Sì! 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 Chi sei? Allora, Pocoyo, vuoi che ti aiutiamo a scoprire di chi è quella voce? Bene, di qualcosa a voce alta. Ehi! Ehi! Pocoyo! Pocoyo! Qualcuno sa dire a Pocoyo di chi è questa voce? Esatto, è la voce di Pocoyo. A volte, in certi posti, la nostra voce torna indietro e la sentiamo di nuovo. È la cosiddetta eco. Eco? Sì, proprio così. Prova ancora. Eco! Eco! Sì, è fantastico. E può essere molto divertente giocarci. Pocoyo! Pocoyo! Wee! Wee! Bene, a quanto pare Pocoyo ha trovato un amico con cui giocare. Evviva Pocoyo! E questa la dedichiamo a lui. Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Ciao Pocoyo! Ehi, dico, cos'è? O meglio, chi è? Qualcuno sa dire a Pocoyo di chi si tratta? È Ellie! Ma cosa sta facendo? Wow, caspita! Credo che Ellie stia giocando una partita di golf. Ehi, Pocoyo, frena la tua impazienza. Ora Ellie ti insegna come giocare. Pocoyo a giocare, Pocoyo a giocare, Pocoyo a giocare, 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 giocare. Yeah, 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 yeah. Pocoyo, perché non osservi con attenzione cosa fa Ellie? No, Pocoyo! Pocoyo, sa! Andiamo, Pocoyo!
Come imparerai a giocare a golf ora che Ellie se n'è andata? Oops. Pocoyo, sa. Non è così facile come sembra, eh? No, no! Pocoyo, sapere! Niente da fare, eh? Una tromba! Se lo chiedi a Ellie, sono sicuro che... Un annaffiatoio! Poveri noi, Ellie. Pocoyo ha davvero bisogno del tuo aiuto. Oh, ti è venuta un'altra idea? Pocoyo sa! Ti piacerebbe imparare a giocare a golf? In tal caso c'è qualcuno che può aiutarti. A dire il vero, si era già offerta di farlo. Sai a chi mi riferisco, Pocoyo? Ellie! Insegni, Pocoyo? Ora fa attenzione, Pocoyo. Guarda come fa Ellie. Bene. Forse ora puoi provare tu. Aspetta, Pocoyo. Oh, cielo! Qualcuno sa dire a Pocoyo dove sbaglia? Alla mazza al contrario! Sì! Ce l'hai fatta, Pocoyo! Evviva Pocoyo! Evviva chi osserva e impara! Ciao ciao, alla prossima! Chissà dove sarà Pocoyo oggi. Oh, eccoti qui! Ciao Pocoyo! No! Io non Pocoyo! No Pocoyo! Oh, caspiterina, se non sei Pocoyo, allora chi sei? Quack, quack, quack. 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 Quack, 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 quack. Sapete cosa fa finta quack, di essere quack, Pocoyo? Quack, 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 quack. Un'anatra! Fa finta!
Esatto, stai fingendo di essere un'anatra, vero Pocoyo? Che spasso! Quack, quack, quack. Che significa? Quack, quack. Che vuoi che anche noi fingiamo di essere delle anatre? Quack. Ma perché no? Che ne dite? Fingiamo tutti di essere delle anatre? Ci siamo proprio divertiti un mondo, Pocoyo. No! Oh, ancora non sei Pocoyo. Chi sei, allora? Tru! Tru! Oh, credo di aver capito. Ora fingi di essere un elefante. Tru! Come dici? Tru! Vuoi che facciamo tutti gli elefanti? E perché no? Facciamo tutti finta di essere degli elefanti! Oh, arriva qualcuno che sa tutto quello che c'è da sapere sull'essere elefanti! Spasso, Pocoyo! Davvero! Ancora non sei Pocoyo. Ma allora chi sei? Oh, penso di sapere chi fingi di essere ora. Qualcuno sa dirmi chi sta imitando Pocoyo? Sì, esatto! Pocoyo imita un cane! Facciamo tutti finta di essere cani! Povera Lula, deve avere qualcosa nella zampa. Oh sì, guardate, è un sassolino. Dubito che un cane riesca a togliere quel sassolino. Ma forse so chi può aiutare Lula. Magari qualcuno dotato di mani e che sia bravo ad aiutare gli amici. Pocoyo! Pocoyo potrebbe aiutare Lula! Ok, allora anatra! Volevo dire elefante!
cane? No, Pocoyo! Sì, è bello fingere. Ma a volte non c'è niente di meglio che essere se stessi. Viva Pocoyo, che è di nuovo Pocoyo! Alla prossima!